Dopo aver ben figurato contro l'Hellas Verona, il nuovo Südtirol di mister Giovanni Stroppa scende in campo allo stadio Combi di Merano per la seconda amichevole estiva che oppone i biancorossi ad un'altra squadra di Serie A, ovvero il Sassuolo. Sono i neroverdi emiliani privi del gioiellino Berardi ad impossessarsi ben presto del pallino del gioco, ma il Südtirol, ordinato e anche propositivo, ad operare il primo affondo al nono quando Lima sventaglia per Bandini, che al volo serve Spagnoli, abile a suggerire a ritroso per Kirilov, di cui sinistro risulta però debole centrale. La squadra di Stroppa gioca con disinvoltura e al tredicesimo sul tiro cross di Bandini per poco consigli non regala il vantaggio ai biancorossi, rimediando sulla linea di porta ad una presa difettosa. Due minuti più tardi, dopo incursione di Versalico, Floro Flores calcia due volte, con Mladen che ribatte il primo tiro e con Miori che nulla può sulla seconda conclusione dell'attaccante napoletano, che firma l'1-0 per il Sassuolo. Gli emiliani accentuano la pressione offensiva, ma il Südtirol si difende bene solo al 42esimo. Sassuolo perviene al raddoppio su sponda di Politano e destro di Floro Flores, che concede il bis piegando la mano a Miori per il 2-0, parziale con il quale le due squadre vanno negli spogliatoi. Si riparte dopo la prevedibile girandola di cambi in entrambe le squadre, col neo entrato Sansone che si produce in un assolo quasi irresistibile e con Politano che raccoglie la respinta della difesa biancorossa e firma il 3-0. Il Südtirol non si scoraggia e continua a giocare con spunti apprezzabili, come al 19esimo quando su palla filtrante in area, maritato per poco, non inquadra la porta da posizione defilata. Ma al 38esimo Melchiori svirgola il rinvio, spalancando la porta a Falcinelli, che firma il definitivo 4-0. Il prossimo test match estivo per i biancorossi è ora in programma domenica a Castelrotto contro un'altra squadra di Serie A, ovvero il neopromosso Bologna.